Dai comunque sinceri raga Vi sta gasando per il momento la mappa Dico sia per chi la sta vedendo che per chi la sta giocando Sicuramente è emozionante Ci sono sicuramente delle cose che ovviamente Tipo la questione delle cure Purtroppo è un po' una porcata ma Cioè non ci si può fare nulla oggettivamente parlando Vediamo le ranche dei ragazzi come sono Che schifo sta arma Comunque posso dirvelo Ok Cura per favore Niente ho Ho ste c***o di cure non le posso avere Si opera Non male Chi mi sta seguendo uno Madonna ragazzi le cure sono introvabili Ve lo giuro su dio Mi devo lamentare per avere le cure Ah lui con lo spaz capito Il bravi va con lo spaz come se nulla fosse Mi dice Nel colpo ha sparato Adesso vieni da dove è uscito scusatemi Mi sfugge questo shield Un po' Un po' tecnicamente confuso Effettivamente comunicando Signori Molto bene molto bene molto bene Pushing Comunque il bug che si Che si appunto si bugga la visuale Cioè a livello di colori Mi piace ancora comunque questa roba Che sleppa di c***o Buonasera Sta bene Un po' di gingillo fresco Arrivederci Molto bene Si ho beccato uno con lo spaz Uno con Livi Poi c'è lui che c'ha letteralmente i broccoli Nell'inventario Non si sa come sia possibile Ve lo giuro Le buggy mom sinceramente Me le porto Dite quello che volete Ma le buggy sono le buggy Pushing up Ho trovato Livi così a caso Mettiamolo sotto una cuboletta Perché è meglio No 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 Si trova più il chug Che le cure normali Non sto trollando Ve l'ho detto Trovo più i chug Mi sono curata più con i chug Che con mini e big Ragazzi ve lo giuro C'è una roba impressionante Trovi solo loro No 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 Passavazione Stung Va bene Facete C'è C'è una robami Miche il tattico Rozzi Selfie? Va su Instagram Grazie per il post bro Ok un'altra boogie bomb Quindi potrebbe essere una potenziale another kill Effettivamente comunicando Ok un'altra boogie bomba Ok un'altra boogie bomba Adesso qua c'ho un ping da una madonna Fatemi ma che ping hai? Zio porco Quanto c***o sono proprio next level ti giuro Sì Next level tu sei dog shit Ahhhh Ahhhh BITCH Vorrei farvi notare come quelli che ho ucciso Non avevano neanche una cura ragazzi Vorrei farvi notare solamente questa cosa Cioè letteralmente ho il chug da prima Vedetemi conto È solo quello Cioè devo fare tutta Tutta la mia speranza va posta a questo chug Madonna ma ancora zi Ma cosa sta facendo Ma questo è della sua vita no Ma cosa sta facendo Ma tutto ok zi Minchia sei godo zi Te lo giuro a un livello proprio Calma Chill bro Si calmi Aggiudate il ragazzotto Allora il loot di quello del primo che ho ucciso no Se non erro Cosa No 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 Chill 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 Eh va vai niente Allora la digola la prendiamo onestamente parlando E mi tengo anche lo scar Because It's ok Sì no vedete ragazzi Le cure non ci sono Proprio le cure non Le cure raga ve l'ho detto Non sono inesistenti Non sto trollando Non ci sono proprio Ma nemmeno loro le hanno Se ci fate caso Neanche loro hanno cura Nel chilling Me ne manca uno all'appello raga No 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 Balboots E ci portiamo a casa La prima ranked della season ragazzi Prima ranked giocata Ce la portiamo instant a casa Questa è bella la digola ragazzi Proprio Quella è soddisfazione I don't know if you understand Guarda ma non mi trovavo Anche i risultati della ranked Guarda non mi deve fare vedere Nemmeno in che cosa mi ha messo Ma che bastardi Cioè non era proprio da vedere C'è neanche la soddisfazione I tuoi risultati Sono stati salvati Ma non sono Al momento accessibili Dice Fortnite Molto bene Vamos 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 Tutto per tutto ragazzi O esco bene da pinnacoli O non me ne frega O non me ne frega proprio un cazzo Questa è la champion Arrivederci Ovviamente scudi in questa mappa Non esistono Perché manco per l'anticamera Gesù Cristo ancora nato Ah va bene Scusami Dai Succhiami il cazzo che non ho C***one Ma c'era uno che ha parato con i rift Non c'è Mamma mia Quando vuoi ti insegno Ah vabbè ho capito Frate ma c'è uno craccato Perché te la prendi con me Tutto bene Qui si sta andato in mano Ve lo dico io Sp*****ato zio Vabbè però I giocatori attaccano solo me comunque Ve lo giuro Vabbè lo sanno dai Vabbè lo sanno Ragazzi non si sparano comunque Tutte le volte Io non voglio dire nulla Cioè sì Non si sono sparati Non posso Vabbè bravo Bravo Dai ragazzi Comunque ve lo giuro Anche se sono scorsa In solo ve lo giuro Timavano tutti Però sono champion Quindi vai a fare in c***o Testa di c***o Ci godo lo stesso Puttane Testa di c***o Testa di c***o